Il leggendario classico di Walt Disney, la spada nella roccia e l'immortale storia di Re Artù Una spada! E del mago Merlino Tu diventerai un eroe leggendario Che gli svelerà i segreti del mare, del cielo e dei boschi Vivi le fantastiche avventure di Artù in lotta contro il male Mago! Che cosa stai convinto? Oh, volevo distruggere E la scoperta del suo destino La spada nella roccia di Walt Disney